In fondo anche tu non hai avuto paura di me nel bosco, no? Non capisco che cosa vuoi. Mi segui? È che la tua moto fa un gran casino. Vuoi aiutare me? Va bene. Agnello non si innamora del lupo. È una legge della natura. Sì, ma gli animali non si vendicano. Tu non sei quello che non aiuta nessuno. Si vede che non hai capito proprio niente di me. Ah sì? È pesante, ti aiuta. Hai visto? Ma come hai fatto? Il tuo profumo contiene tracce di licriso. Una pianta che cresce solo nelle zone calde vicino alle coste. Buono. Non è vero che non ti aiuto? Non ha credito una mia amica in ospedale. Voglio capire che cosa è successo. Se vuoi entrare tu io vado a prendermi un caffè. Chi è? L'ha rilanzato? Ma no, è un amico. Mi lascio solo. Chi no? Ma tu? Un po' solo contenta è stata con voi. Anni, l'avete capito che uno di cui ci si può fidare. Aspetta. Anni, l'avete capito che uno di cui ci si può fidare.